Qua, Don Basilio, giungete a tempo. Io voglio per forza o per amor dentro domani sposar la mia Rosina. Avete inteso? E voi dite benissimo. La puntiglio qui veniva ad avvisarvi, ma... Segretezza? È giunto il conte d'Almaviva. Chi? L'incognito amante della Rosina? Appunto quello. O diavolo, a cui ci vuol rimedio? Certo, ma... Alla sordina. Sarebbe a dir... Così con buona grazia bisogna principiare a inventar qualche favola che al pubblico lo metta in malavista, che comparir lo faccia un uomo infame. Un'anima perduta. Io vi servirò fra quattro giorni, credete a me, Basilio ve lo giura, e noi lo faremo slogiare da questo moro. E voi credete? Oh certo, il mio sistema non sbaglia. E vorreste? Ma... Una calunnia! Oh. Adunque, la calunnia cos'è? Voi non sapete? No! Davvero? No! O ditemi! E tacete! La calunnia è un venticello. Assai gentile, che insensibile e sottile, leggermente dolcemente, incomincia sussurrar. Piano, piano, terra, terra, sottovoce, sibilando, va sorrendo, varandando, e l'orecchia della gente si introduce destramente, e le teste di cervelli, e le teste di cervelli, fa sorridire, fa sorridire, fa sorridire, fa gonfiare. Dalla bocca fuori uscendo, lo schiamazzo va crescendo, prende forza poco a poco, e vola già di loco in loco, sembra il tuono e la tempesta, e nel sen della foresta va fischiando, brontolando, e ti fa d'orrore gelare, alla mintra va che scoppia, si propaga e si raddoppia, e produce un'esplosione come un colpo di cannone, come un colpo di cannone. Un temporale, quanto molto c'è l'errore, che fa gloria rimbombare. Un tremuoto, un temporale, quanto molto c'è l'errore, che fa gloria rimbombare. Quel meschino calunniato ha vivito calpestato sotto le pubblica plaga e ove la sorte sacrare. Il meschino calunniato, avvilito, calpestato sotto il pubblica plaga e ove gran sorte va a crepare. E il
vino calunniato abbinito al pessuto sotto il pubblico progero vegro sorde e vogre. Avvilito, calpestato, sotto il pubblico, flagello e gran sorte, o crepar. Sotto il pubblico, flagello per gran sorte, o crepar. Sotto il pubblico, flagello per gran sorte, o crepar. Se o crepar, se o crepar, se o crepar.